Ucciso con un colpo di fucile alla gola Vincenzo Corvo, 52 anni, di Lucca Sicula. Favara saluta la giovane 27enne vittima di femminicidio arrivata dal Messinese in una bara bianca per l'ultimo saluto, corteo e benedizione. La scienza spiega perché gli uomini sono più colpiti dal coronavirus, è una questione di cromosomi. 28 anni fa la mafia uccideva, la memoria storica di Cosa Nostra, il mastino della mafia. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Ieri omicidio a Lucca Sicula nell'Agrigentino, è stato ucciso con un colpo di fucile vicino a un appezzamento di terreno Vincenzo Corvo, 52 anni. Il servizio di apertura del nostro direttore Arturo Cantella. Un omicidio ieri a Lucca Sicula, tranquillo paesino nella zona montana della nostra provincia. La vittima designata è un bracciante agricolo di anni 52, Vincenzo Corvo. Secondo le prime indagini, a colpire Corvo è stato un unico colpo arma da fuoco sparatogli alla gola, avvenuto in una zona agricola del vicino campo sportivo, mentre era a pochi passi dalla sua macchina. Dopo la segnalazione di quanto accaduto si sono recati sul posto gli uomini della compagnia dei carabinieri di Sciacca, coordinati dalla procura di Sciacca e dal procuratore Roberta Bussolani e sostituti Marrone e Griffo. Anche loro recatesi sul luogo del delitto, effettuando un accurato e attento sopralluogo in compagnia dei carabinieri. Ancora nulla trapela sulle cause del delitto, ma complessa e serrata è stata condotta l'indagine, segnale anche di una lunga presenza degli inquirenti che si sono rimasti nel piccolo paesino di montagna per sentire eventuali testimonianze e raccogliere più indizi possibili. Anche oggi sono continuati i sopralluoghi e le indagini e saranno valutati i risultati delle prime attività inquirenti, in attesa dell'ispezione cadaverica e dell'autopsia, indagini che saranno anche particolarmente difficili per via dell'attività limitata dovuta anche al coronavirus che vede pochissima gente circolare, ma ciò potrebbe essere anche un elemento in più, poiché in un piccolo paesino di circa 2000 abitanti potrebbe essere più facile scoprire chi ieri di giorno si è mosso dalla sua abitazione, visto i divieti che per ora ci sono. Il lavoro dei carabinieri viene diretto dal capitano della compagnia di Sciacca Marco Ballan, che per tale indagine sta impegnando un numero elevato di carabinieri, oltre quelli di stanza a Lucca Sicula provenienti da Sciacca. Stante ad alcune notizie pubblicate dal settimanale Grandangolo, diretto dal giornalista Castaldo, Vincenzo Gaspare Corvo ufficialmente ha avuto un passato non troppo lontano e anche complicato. Gli inquirenti della DDA, Direzione Distrettuale Antimafia di Palermo, con l'allora procuratore aggiunto Vittorio Teresi e del PM Vittorio Fici e Rita Fulandelli e Fernando Asaro ne avevano chiesto la cattura nell'ambito della max operazione antimafia Maginò, che nel 2011 fece terra bruciata intorno al boss e capo indiscusso di Cosa Nostra Agrigentina, Giuseppe Falzone, catturato pochi mesi prima nel suo covo di Massiglia, ma il GIP Morosini aveva rigettato la richiesta di misura cautelare per mancanza di prove. A distanza di quasi un decennio qualcuno ha deciso di regolare i conti con Vincenzo Corvo. Lorena 40 ritorna in una bara bianca nella sua città. Favara, la giovane 27enne, è stata uccisa dal fidanzato nel Messinese dove vivevano. Ieri corteo funebre e una benedizione al cimitero. Tanta la commozione. Il servizio di Giuseppe Moscato. Lenzuola bianche esposte dai balconi e fiori lanciati sopra il carro funebre che trasportava la bianca bara con dentro il corpo di Lorena 40. Così la città di Favara ha voluto dare il suo abbraccio e l'estremo saluto alla sua figlia, vittima di un assurdo femminicidio. Lorena 40, 27 anni, prossima alla laurea in medicina, uccisa dal proprio compagno martedì scorso a Furcisicolo, in provincia di Messina, è stata accolta da un paese sgomento. In tanti affacciati ai balconi e in strada lungo il tragitto del corteo funebre hanno pianto, hanno gridato, hanno anche implorato, oltre che la giustizia divina, anche quella umana contro la bestia che le ha tolto la vita. Ieri è stato lutto cittadino a Favara, proclamato dalla sindaca Anna Alba, che in prima persona ha voluto curare la sistemazione della piccola chiesa al cimitero dove è stato dato l'ultimo saluto a Lorena in forma riservata e ridotta per l'emergenza Covid-19. Lutto cittadino anche a Furcisicolo, proclamato dal sindaco Matteo Francilia. Anche la città di Dasà, il paesino calabro di Antonio De Pace, l'assassino reo confesso di Lorena, con il sindaco Scaturchio,
ha esposto il lenzuolo sul balcone del municipio e listato a lutto le bandiere a mezz'asta, esprimendo in una nota indirizzata ad Anna Alba il proprio cordoglio alla famiglia 40 e all'intera città di Favara. Il feretro di Lorena proveniente da Messina è stato accolto, come dicevamo, da migliaia di lenzuoli bianchi, come il camice che amava indossare con i rintocchi a lutto delle campane di tutte le chiese della città e poi applausi, pianti e fiori. Quindi l'ingresso al cimitero per il breve rito funebre riservato ai più stretti familiari, con la presenza della sindaca Anna Alba e del presidente del Consiglio Comunale Salvatore Di Naro in rappresentanza di tutti i cittadini di Favara. Ma l'intera città e anche oltre in diverse parti d'Italia hanno potuto assistere al ritorno di Lorena a casa, in quanto il giornale online Sicilian Press ha trasmesso in diretta tutte le fasi del corteo funebre. Lorena 40 sarà proclamata dottoressa in medicina e chirurgia alla memoria, lo ha annunciato il rettore dell'Università di Messina, il professor Salvatore Cuzzocrea. Alla dottoressa Lorena va anche il riconoscimento speciale del premio Mimosa d'Oro 2020 promosso dal Centro Culturale Renato Cuttuso di Favara, che attraverso lei vuole ricordare tutte quelle donne vittime di violenza e per tenere acceso il dibattito sul tema del femminicidio presente in ogni strato della nostra malata società. Giuseppe 40, fratello di Enzo, padre di Lorena, ha voluto esprimere pubblicamente il ringraziamento alla sindaca Anna Alba da parte di tutta la mia famiglia, scrive, ma anche a nome della città le dico grazie di cuore per quanto ha fatto per Lorena, per noi tutti e per l'intera città. Un grazie per essersi mossa non solo dal punto di vista amministrativo, ma anche umano da primo cittadino nel vero senso della parola. Grazie per essersi presa cura come una vera mamma nella chiesa che fino a questa mattina ospita Lorena. Giuseppe 40 prosegue ancora citando il disegno di Sergio Criminisi che esprime rabbia, dolore, sofferenza, ma anche appartenenza e comunità. Sarà il simbolo della nostra battaglia processuale che accoglierà tutte le associazioni per i diritti dell'uomo, della donna, della vita ad essere un'unica cosa, in modo da far sentire ora e sempre la voce nostra all'unisono. Adesso i dati sulla diffusione del contagio da coronavirus in Sicilia, ma soprattutto in provincia di Agrigento, dove è stato riscontrato il primo caso di positività a Ravanusa e l'altro a Naro. Arturo Cantella. Sono 83 i casi di coronavirus nella nostra provincia, uno più di ieri. Il nuovo si è verificato a Naro, secondo i dati ufficiali forniti dall'ASP di Agrigento. Intanto viene confermato anche un tampone positivo registrato a Ravanusa, per cui arriviamo a un totale di 84 casi di contaminati da Covid nel nostro territorio. Stabili dati negli altri comuni dell'Agrigentino, anche se risultano decine di tamponi effettuati, di cui ancora si aspetta l'esito. Per i due comuni dell'Agrigentino sono i primi casi che si verificano. I tamponi effettuati sono 1346. I ricoverati sono stati ubicati così negli ospedali siciliani: Caltagirone 2, Caltanissetta 4, Enna 2, Marsala 2, Messina 1, Partinico 2 e Trapani 1. In Sicilia, nelle varie province dell'isola, i dati forniti dalla regione danno ad Agrigento 97 casi, a Caltanissetta 73, a Catania 500 e risulta essere la provincia con il maggior numero di contaminati da Covid-19. Enna 245, Messina 300, Palermo 255, Siracusa 76, Trapani 78 e la provincia di Ragusa classificata all'ultimo posto tra quelle siciliane con solo 40 casi di Covid. Dall'inizio a ieri i tamponi effettuati in Sicilia sono stati 18.686, di questi risultano positivi 1.859 in più rispetto al giorno precedente, mentre attualmente risultano contagiati 1.664 persone, più 58. Sono 608 i pazienti ricoverati, di cui in terapia intensiva 73, mentre 1.056, più 26 da ieri, sono in isolamento domiciliare. 94 sono i guariti e 101 i deceduti. Intanto registriamo la dichiarazione del sindaco di Ravanusa Carmelo D'Angelo sul primo caso positivo verificatosi a Ravanusa. Ho dovuto anticipare l'intervento che avrei voluto fare più tardi per tranquillizzare
l'intera comunità di Ravanusa ad ora, perché il mio telefono, così come quello dell'unità di crisi, è veramente impazzito. Cominciano a girare nomi e voci che non corrispondono assolutamente a verità. Vi prego di stare sereni e di continuare a rispettare quelle che sono state le precauzioni che in questi giorni abbiamo preso e rispettato tutti. Adesso è il momento di stare particolarmente attenti. Chi è stato magari più leggero in questi giorni dovrà ancora di più rivedere il proprio stile di vita e restringere le proprie relazioni sociali ed interpersonali. Oggi è il momento di evitare i contatti, è il momento di rimanere chiusi a casa e di uscire solamente per fare la spesa o andare in farmacia una sola volta a settimana. Abbiamo avuto il primo caso di coronavirus. Ho già sentito più volte la famiglia, stiamo ricostruendo i contatti avuti da questa persona che è un anziano ultra ottantenne che non viene dal nord e di cui stiamo vedendo le persone che ha incontrato in questi giorni. Ma non è un gioco e non è una caccia al tesoro. Si tratta della salute di un paziente e si tratta della salute anche della nostra comunità. La persona ammalata è stata ricoverata presso l'azienda sanitaria del Sant'Elia di Caltanissetta ed è tenuto in costante osservazione. Ho sentito più volte anche il direttore sanitario dell'ASP di Agrigento e il suo quadro clinico è stazionario. Piuttosto di fare la caccia alle streghe, pensiamo di stare vicini a questa famiglia, nel silenzio o per chi crede, se volete, anche nella preghiera. Da domani continuate a fare con più rigore quello che avete fatto fino ad oggi. È un ordine perentorio che non ammetterà deroghe e che sarà sanzionato senza se e senza ma. Non perdete la vostra serenità. Il presidente della regione Nello Musumeci si avvarrà della polizia e dell'esercito, istituita anche una task force anticrisi economica. Lello Casesa. E scontro in Sicilia tra le forze politiche per la decisione del governatore di applicare l'articolo 31 dello Statuto siciliano che prevede tra l'altro un maggiore ed efficace utilizzo delle forze di polizia e dell'esercito presente nell'isola e gestire al meglio l'emergenza coronavirus. Ed infatti la Giunta regionale ha approvato un DDL costituzionale, un solo articolo, trasmesso all'Assemblea siciliana. Spetterà poi al Consiglio dei Ministri, e non alle Camere, l'eventuale approvazione. Un parere dovrà esprimerlo la Commissione paritetica Stato-Regione e poi la decisione è di esclusiva competenza del Consiglio dei Ministri, quindi la firma finale del decreto da parte del Capo dello Stato. L'articolo 31 dello Statuto siciliano prevede infatti strumenti necessari per affrontare con efficacia e tempestività eventuali situazioni di emergenza statali o limitati al territorio regionale che determinino refluenze sull'ordine pubblico, la sanità e la sicurezza nel territorio della regione siciliana o in parte di esso. La norma prevede che il Presidente della Regione, di concerto con il Ministro dell'Interno, si possa avvalere della Polizia di Stato e, ove occorra, delle Forze Armate di stanza nella Regione, anche di concerto con il Ministro della Difesa. Durissime le reazioni dell'opposizione. Luca Sammartino, Italia Viva, accusa Musumeci di propagandismo spicciolo e su questo terreno abbiamo intenzione di non seguirlo. Musumeci governi la regione se ne è capace, non cerchi scuse ed alibi. Ed anche il Partito Democratico, per bocca di Antonello Cracolici, afferma: non sappiamo se il nostro sistema sanitario è pronto per il picco che si attende per metà aprile, se il personale sanitario sarà messo in sicurezza con dispositivi di protezione e tamponi, se ci saranno ventilatori ed ossigeno per garantire la sopravvivenza dei malati più gravi. Ed invece il Presidente della Regione invoca l'esercito per le strade e la chiusura dei confini agli stessi siciliani. Evidentemente, conclude Cracolici, Musumeci è appassionato all'idea di comandare eserciti e uomini in divisa
piuttosto che governare la Sicilia. Immediata la risposta del vicepresidente Armao, che sottolinea come il governo della regione non ha mai invocato poteri speciali ma propone le norme di attuazione sull'articolo 31 dello statuto. Il resto sono solo sterili polemiche che provengono dallo stesso gruppo che non meno di una settimana fa ha sfidato il presidente a emettere ordinanze proprio ai sensi dell'articolo 31 dello statuto siciliano. Armao ha istituito infatti d'intesa con la giunta regionale una speciale task force senza alcun compenso per coordinare le misure finanziarie ed economiche necessarie a fronteggiare la crisi provocata dall'emergenza coronavirus. Il team è formato dal ragioniere generale della regione, dai dirigenti generali del Dipartimento Finanza, Programmazione, Attività Produttive e dalle autorità di gestione dei fondi europei e nazionali e dall'autorità regionale dell'innovazione tecnologica, oltre che dal capo di gabinetto del presidente Musumeci. Sarà Benedetto Mineo, già capo dell'agenzia Vertici di Equitalia, che avrà il compito di pianificare e monitorare lo stato degli interventi e rendicontare al governo avvalendosi delle strutture tecniche regionali e dell'assistenza tecnica sui fondi disponibili nei vari dipartimenti. Il consigliere comunale di Agrigento Pasquale Spataro in un videomessaggio traccia i limiti del decreto del Governo Nazionale Cura Italia perché intere categorie di lavoratori sono escluse. Vediamo. L'emergenza che stiamo vivendo sta colpendo la cittadinanza sia sotto l'aspetto sanitario che sotto l'aspetto economico e finanziario. Oggi le famiglie hanno una grave crisi di liquidità che mette a repentaglio il sostentamento di interi nuclei familiari. Ciò che volevo evidenziare attraverso questo mio intervento è che purtroppo i provvedimenti che sono stati emessi in questo periodo non sono sufficienti per garantire il sostentamento di tutta quella che è la platea dei lavoratori interessati. Ci sono intere categorie di lavoratori che sono state escluse dalla possibilità di accedere a qualsivoglia prestazione. Per cui mi riferisco ai titolari di partita IVA che non sono iscritti in alcuna gestione previdenziale, quindi si tratta di tutti quei soggetti che, pur essendo titolari di attività di aziende, di ditte individuali per esempio, pur non essendo iscritti presso le gestioni previdenziali, non hanno diritto di accedere ad alcuna prestazione. Mi rivolgo per esempio a tutti i lavoratori domestici che sono stati espressamente esclusi dall'applicabilità dello strumento della cassa integrazione. Mi riferisco a tutti coloro che oggi sono disoccupati, che non possono accedere allo strumento del reddito di cittadinanza perché fuori dai parametri previsti dalla legge per tale strumento e che non possono accedere a nessun'altra prestazione assistenziale che sia stata istituita attraverso il decreto cosiddetto Cura Italia. Per cui il mio invito è al governo e al presidente Conte affinché con il prossimo decreto si individuino una serie di strumenti che permettono anche a queste categorie di portare un minimo vitale che permetta una dignitosa esistenza a sé e alla propria famiglia. Per cui è opportuno prevedere nella prossima manovra uno strumento che permetta ai titolari di partita IVA non iscritti nella gestione e ai lavoratori domestici e a tutti coloro che non possono accedere agli strumenti che la legge permette di individuare uno strumento che sia in grado di soddisfare le esigenze della propria famiglia in modo da dare quel giusto sostentamento in un periodo di emergenza che sta toccando tutti gli strati sociali. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto.
Su Messina non si passa più, non so cosa accadrà stasera, vediamo se mi arrestano. È arrivato il momento di fermare le discriminazioni contro la Sicilia e i siciliani. Così Cateno De Luca annuncia la protesta contro il governo al porto di Messina. Il sindaco metropolitano dunque si prepara allo scontro finale con il governo Conte, in particolare con il ministro dell'Interno Luciana Lamorgese, che lo ha denunciato per vilipendio alle istituzioni. C'è il servizio. Io sarò alle 20:30 alla Rada San Francesco, al porto di Messina. Il sindaco di Messina, Cateno De Luca, annuncia una nuova protesta contro i rientri non autorizzati in Sicilia. Secondo il primo cittadino ci sarebbero ancora falle nel sistema dei controlli e proprio per questo nei giorni scorsi era stata proposta dal comune l'introduzione di un sistema di controllo condiviso con la Capitaneria di Porto ed autorità portuale. Non ci sarà una macchina che passerà quando io sarò lì, non ha importanza, perché tanto il materiale che dovevamo acquisire in questi giorni lo abbiamo acquisito. Quindi se assisteremo alla stessa sceneggiata che si è verificata il 23 di marzo, quando io ho annunciato la manifestazione e quindi non sono passate le macchine, anzi quelle poche che sono passate, 27 per l'esattezza, di quelle 27 avevano a bordo alcune 10 persone che la Polizia di Stato ha denunciato quella sera. Quindi smentendo la menzogna di Stato comunicata dal Ministro degli Interni Lamorgese. Chi deve varcare il tratto di mare tra la sponda Regina e quella messinese è tenuto ad inserire le informazioni mediante il portale messo a disposizione dal comune. Sarà così più agevole controllare l'avvenuta quarantena presso i comuni di residenza. Da giorni si attende la risposta del Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti sul progetto della banca dati per la regolamentazione dell'attraversamento dello stretto. Questa sera, dopo la proposta, scatta la nuova protesta del sindaco messinese. Appuntamento alla Rada San Francesco di Messina. Quindi Lamorgese, mentre ero lì per attaccare il presidente Musumeci, ha detto che erano tutte fandonie le nostre e guarda caso la Polizia di Stato, noi eravamo tutti presenti, tutto registrato, ha trovato 10 persone irregolari. Parleremo definitivamente di questa storia, non lo so come andrà a finire domani. Io alle 20:30 sarò lì e sarò lì per raccontare una volta per tutte tutta una serie di retroscene e di vicende. Chi è anche in questa complessiva partita, che ha paura che scatti il controllo della banca dati. Domani lo diremo una volta per tutte. La scienza spiega perché gli uomini sono più colpiti dal coronavirus. La differenza tra i generi diventa più rilevante se si esaminano i numeri dei decessi e le fasce di età. Il 70,9% sono maschi, mentre le donne sono il 29,1% e con una media per l'età di 78 anni negli uomini rispetto agli 82 delle donne. C'è il servizio. Esistono delle ragioni scientifiche alla base delle differenze del rischio da contagio di coronavirus tra uomini e donne. Non è solo una tendenza epidemiologica, l'enzima che il virus sfrutta per entrare nelle cellule è più espresso nell'uomo, ecco perché sono più colpiti. E prendo il colpo. Dio mio, non sarà mica una cosa tanto grave, sarà un po' di influenza. Influenza. Questa è un'influenza terribile, è letale. I morti così. Specie chi non ha il cuore forte. Già. Se il cuore non regge, proprio quello che è successo al marito della signora Pacchioni, poverino, scompenso cardiaco. Sì. Anche il marito della Fioraia è morto per la stessa ragione. E il marito della signora Antonietta, te lo ricordi? Sì, me lo ricordo. Ma è possibile che questa influenza se la piglia solo con i mariti? Ma ci vuole un po' di comprensione, santo cielo. Ci sono anche le mogli. Le donne, forse per ragioni evolutive, sono naturalmente più forti nei confronti delle infezioni e non dimentichiamo che la donna ha 2 cromosomi X, uno in più rispetto all'uomo, e molti dei geni legati all'immunità si trovano proprio sui cromosomi X, fornendole il doppio di queste risorse. Infine, gli ormoni sessuali, il testosterone, ormone sessuale maschile, è generalmente un immunosoppressore, mentre gli estrogeni, importanti ormoni regolatori sessuali femminili, tendono a essere immunostimolanti. Da uno studio clinico dunque è emerso che gli uomini hanno un tasso di mortalità significativamente più alto e manifestano una sintomatologia peggiore indipendentemente da età, sintomi rispetto alle donne. Quindi gli uomini, soprattutto se anziani, sono più vulnerabili delle donne alle infezioni virali e alle loro evoluzioni negative.
Un ricordo che non sbiadisce col tempo, un eroe dell'antimafia, il cui sacrificio resta indelebile nella memoria. Parliamo di Giuliano Guazelli, il mastino della mafia, la memoria storica di Cosa Nostra, brutalmente ucciso il 4 aprile di 28 anni fa. Arturo Cantella. Ricorre oggi il 28° anniversario dell'uccisione del maresciallo agrigentino Giuliano Guazelli, dell'Arma dei Carabinieri. Nessuno al momento cerimonie viene fatto, solitamente nei luoghi dove è stato assassinato, Viadotto Morandi, Bretella per andare a Porto Empedocle Trapani, per via del divieto di effettuare manifestazioni pubbliche come da disposizione per il Covid. La scia di sangue comincia il 12 marzo con un politico, Salvo Lima, il 4 aprile prosegue con un investigatore di razza, Giuliano Guazelli, maresciallo dei Carabinieri, massacrato ad Agrigento, poi i 2 botti, il 21 maggio la strada di Capaci e il 19 luglio quella di via D'Amelio. Il 92 passa alla storia come l'anno delle stragi di mafia, degli omicidi eccellenti. Il 4 aprile ad Agrigento cade il mastino dell'antimafia, il maresciallo Guazelli, memoria storica della mafia dell'Agrigentino, ma non soltanto perché il sottufficiale aveva una conoscenza profonda di tutti i meccanismi di Cosa Nostra nell'intera Sicilia. Quel giorno era un sabato, vigilia delle elezioni politiche, le ultime della Prima Repubblica. Come ogni giorno Guazelli, dopo aver lasciato la caserma, s'avvia con la sua ritmo colore verde verso Menfi, dove abita con la famiglia. Lo procede un furgoncino bianco, giunto alla fine del viadotto Morandi, gli sportelli del furgoncino si aprono, dell'inferno. Il corpo di Giulio Guazelli viene raggiunto da decine e decine di colpi, sul posto arriva un distrutto Paolo Borsellino. La sera piomba il ministro degli interni Scotti, che presiede un vertice dell'ordine pubblico. Si era occupato della cosiddetta Stidda, organizzazione mafiosa parallela e talvolta in competizione con Cosa Nostra, nell'Agrigentino, indagando anche sulla strage di Porto Empedocle. Tra i suoi meriti quello di avere convinto Benedetta Bono, amante del boss Carmelo Colletti, a collaborare con la giustizia. 28 anni dopo il comando dei Carabinieri di Agrigento parla ancora di Giuliano Guazelli, c'è la lapide all'ingresso della caserma, una targa sulla porta della stanza nella quale ha lavorato per decenni. Questa è la sua scrivania, da questo posto ha riempito pagine e pagine di informative antimafia, con tanti di nomi, cognomi, dati, riferimenti, alleanze, note che finivano sul tavolo di Rosario Livatino, Giovanni Falcone, Paolo Borsellino, con i quali aveva intessuto rapporti di amicizia che andavano al di là del lavoro, e lo si è visto piangere come un bambino ai funerali di Rosario Livatino a Canicattì, un carabiniere con la schiena dritta. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per l'attenzione e per essere stati con noi. Prima della sigla c'è un video di Papa Francesco. A presto, buon weekend. Cari amici, buonasera. Questa sera ho la possibilità di entrare nelle vostre case in un modo diverso del solito. Se lo permettete, vorrei conversare con voi per qualche istante in questo periodo di difficoltà e di sofferenze. Mi immagino nelle vostre famiglie mentre vivete una vita insolita per evitare il contagio. Penso alla vivacità dei bambini e dei ragazzi che non possono uscire, frequentare la scuola, fare la loro vita. Ho nel cuore tutte le famiglie, specie quelle che hanno qualche caro ammalato o che hanno purtroppo conosciuto lutti dovuti al coronavirus o ad altre cause. In questi giorni penso spesso alle persone sole, per cui è più difficile affrontare questi momenti. Soprattutto penso agli anziani, che mi sono tanto cari. Non posso dimenticare chi è ammalato di coronavirus, le persone ricoverate negli ospedali. Ho presente la generosità di chi si espone per la cura di questa pandemia e per garantire i servizi essenziali alla società. Quanti eroi di tutti i giorni, di tutte le ore. Ricordo anche quanti sono in restrettezze economiche e sono preoccupate per il lavoro e il futuro. Un pensiero anche va ai detenuti nelle carceri,
al cui dolore si aggiunge il timore per l'epidemia, per sé e i loro cari. Penso ai senza dimora, che non hanno una casa che li protegga. È un momento difficile per tutti noi, per molti difficilissimo. Il Papa lo sa e con queste parole vuole dire a tutti la sua vicinanza e il suo affetto. Cerchiamo, se possiamo, di utilizzare al meglio questo tempo. Siamo generosi, aiutiamo chi ha bisogno nelle nostre vicinanze. Cerchiamo magari via telefono o social le persone più sole. Preghiamo il Signore per quanti sono provati in Italia e nel mondo. Anche se siamo isolati, il pensiero e lo spirito possono andare lontano con la creatività dell'amore. Questo ci vuole oggi, la creatività dell'amore. Celebriamo in modo davvero insolito la Settimana Santa, che manifesta e riassume il messaggio del Vangelo, quello dell'amore di Dio senza limiti. E nel silenzio delle nostre città risuonerà il Vangelo di Pasqua. Dice l'Apostolo Paolo, ed egli è morto per tutti, perché quelli che vivono non vivano più per se stessi, ma per colui che è morto e risuscitato per loro. In Gesù risorto la vita ha vinto la morte. Questa fede pasquale nutre la nostra speranza. Vorrei condividerla con voi questa sera. È la speranza di un tempo migliore in cui essere migliori noi, finalmente liberati dal male e da questa pandemia. È una speranza, la speranza non le delude, non è una illusione, è una speranza. Gli uni accanto agli altri, nell'amore e nella pazienza, possiamo preparare in questi giorni un tempo migliore. Vi ringrazio per avermi permesso di entrare nelle vostre case. Fate un gesto di tenerezza verso chi soffre, verso i bambini, verso gli anziani. Dite loro che il Papa è vicino e prega perché il Signore ci liberi tutti presto dal male. E voi pregate per me. Buona cena. A presto.